Ragazzi, eccoci qua, buongiorno a tutti, ben ritrovati in questo mercoledì 26 giugno 2024. Come state vedendo non ho il caffè qui con me, non c'è nemmeno Beatrice Sarti. Questo significa che siamo qui con un nuovo editoriale Caffè in Radio. Tornerà settimana prossima, prenderemo il caffè insieme a voi il prossimo mercoledì, cerchiamo anche un pochino di alternare i vari contenuti proprio per darvi contenuti diversi tutti i giorni, anche a quest'ora del mattino. A tal proposito ve lo dico subito velocemente, così andiamo via veloci con questo editoriale. Mettete mi piace, cliccate like se volete supportarci, se vi va non vi costa niente, ci mettete un secondo, se vi va arriviamo a 1000-1500 mi piace, sarebbe incredibile. Grazie mille di cuore a tutti quelli che lo faranno, grazie a chi lascerà un commento, diteci la vostra sempre con rispetto ed educazione, iscrivetevi al canale attivando la campanella se non siete ancora iscritti a questo canale, al nostro canale, vi invitiamo a farlo. Come vedete qui ci sono già i primi punti relativi al mio editoriale di oggi, che è un editoriale di calciomercato. Molto banalmente, molto semplicemente, direi che ce la chiacchieriamo un pochino visto lo stallo del periodo dovuto agli europei, dovuto insomma anche al lavoro che viene fatto in questo periodo per programmare poi l'estate. Insomma, lavoriamo e commentiamo un pochino quelli che sono i nomi di mercato, le posizioni di mercato su cui il Milan deve intervenire, e io le ho messe tutte qua, le affrontiamo una per una, il mediano, il terzino destro e chiuderemo con l'attaccante. Partiamo direi proprio dai mediani, che è un tema a me molto caro perché il mediano è mancato l'anno scorso, il giocatore con quelle caratteristiche è mancato tanto. A me personalmente è mancato proprio Frank Kessie, non perché io sia una vedova di Kessie, cioè a me è mancato Kessie, ma per il livello che ha avuto Frank Kessie l'anno dello scudetto e soprattutto quello prima, e per le caratteristiche, perché era un giocatore che ti dava una sicurezza e ti poteva anche portare a rischiare un pochino di più per la garanzia che ti poteva dare in fase difensiva. L'anno scorso questo giocatore non c'è stato nemmeno Sandro Tonali, che un mediano non era, che però comunque non essendo mediano aveva quelle caratteristiche difensive importanti, più importanti rispetto ai giocatori che sono arrivati nella precedente campagna acquisti, e quindi questa cosa si è sentita. Sappiamo che il Milan lo sta cercando, sappiamo che il Milan vuole comprare un nuovo giocatore in quella zona di campo. I nomi fatti li ho messi un pochino qui anche io, sono quelli di Youssouf Fofana del Monaco, di Pierre-Emile Højbjerg del Tottenham. Si era fatto il nome di Wiffer, anche se sembra esserci forte il Brighton. Ieri abbiamo parlato su anche anticipazione di qualche collega di André Trinidad del Fluminense. Fatto sta che il Milan sembra voler sempre di più cercare uno di questi giocatori, un giocatore con queste caratteristiche, e a me questa cosa un pochino solleva, cioè è una di quelle cose che mi fanno dire ok, forse questo errore qui dell'anno scorso abbiamo capito che lo abbiamo fatto e cerchiamo di risolverlo. Innanzitutto io nei commenti qua sotto vi chiedo qual è il vostro preferito. Perché ovviamente tutti abbiamo gusti diversi, uno può dirmi io preferisco Højbjerg per questo motivo qua, io andrei su Wiffer per quest'altro motivo ancora, quindi sotto nei commenti ditemi qual è il vostro preferito, su chi andreste voi, contando anche prezzo, ovviamente. Cioè, non state a scrivere Rodri, perché è ovvio che tutti andremo a prendere Rodri se cerchiamo un mediano, ma non credo sia il caso, perché ovviamente rimaniamo su nomi prendibili. Io mi sbilancio dicendovi che i due che ho messo in questo titolo sono i miei due preferiti, cioè nulla togliere a Wiffer, nulla togliere a André, che sembra essere un giocatore brasiliano giovane in rampa di lancio con ottime potenzialità, e ovviamente io sarei contento a prescindere se arrivasse un giocatore con quelle caratteristiche intanto, però se mi chiedete il preferito io andrei su uno di questi due nomi qua, per due motivi diversi in realtà, perché non sono giocatori proprio identici, Fofana e Højbjerg. Fofana per quella fisicità di cui vi parlavo prima, che aveva Frank Kessie, che avevano e che hanno giocatori di questo tipo in quella posizione lì. L'ho seguito un pochino col Monaco, l'ho seguito con la Francia, ed è un giocatore che mette quei muscoli, quei chili
davanti alla difesa che sono mancati tanto, e questa cosa qui, questa caratteristica qui, magari speravamo di poterla trovare per insomma in Loftus-Cheek, così non è stato, anche per l'utilizzo poi che è stato fatto di Loftus-Cheek. Poteva, diciamo, riscoprirsi, e potevamo scoprirla in Yunus Musah, ma anche lui è stato utilizzato diversamente, male, tra parentesi aggiungo io, dal mio punto di vista, visti i tanti ruoli che ha girato, e quindi non l'abbiamo avuta, perché poi il giocatore più difensivo che abbiamo avuto quest'anno alla fine si è rivelato essere Bennacer, che per carità lo ha fatto più di alcuni suoi colleghi, ma non lo ha fatto come magari lo facevano appunto che sì, Tonali negli anni precedenti. Quindi Fofana, per quella fisicità, per quei chili, per quei muscoli che sono mancati, e vi direi anche per la verticalità che ha. Ovviamente non è un giocatore dalla tecnica micidiale che è di geometria, lo sappiamo, però è un giocatore che ha una caratteristica secondo me molto importante, cioè appena recupera palla va subito in verticale, può essere in verticale al compagno un poco più avanti a lui, o può essere in verticale con un passaggio filtrante un po' più rischioso, una giocata, no? Se vogliamo così chiamarla, e con la Francia l'ha fatto spesso. Ovviamente lì c'è Mbappé che catalizza un po' tutto il gioco, quindi una volta che prendi la palla, se ne hai tempo e spazio, provi ad andare da lui, però non è una cosa scontata per giocatori di questo tipo. Quindi Fofana per questo motivo qua. Højbjerg per l'esperienza, che lo sapete, chi ci segue da tanto tempo lo sa, è una caratteristica che secondo me va sostituita, anche se Ibrahimovic ha detto che il Milan sarà una squadra giovane e i giovani devono dimostrare di essere da Milan anche mettendo in campo leadership ed esperienza, però tu perdi Giroud e Kier e quindi perdi un pochino di vissuto importante, spogliatoi importanti, trofei alzati, tante magari esperienze diverse nel corso della carriera. Højbjerg ha quell'esperienza lì tra Bayern Monaco, Premier League, tra Southampton e Tottenham, anche qui Champions League, nazionale e quant'altro, e quindi ecco, Højbjerg non tanto sulla fisicità, ma sul lavoro difensivo che fa e sull'esperienza che ha, perché rispetto a tutti gli altri candidati credo che sia quello un pochino più esperto, anche quello un po' più avanti di età forse, ed è una caratteristica che secondo me manca. Quindi io vado su questi due nomi, voi ditemi la vostra nei commenti, chi sono i vostri preferiti, ripeto, senza stare a scrivere Declan Rice, perché direi che è abbastanza infattibile. Ci spostiamo, in realtà scendiamo di un gradino perché andiamo in difesa e andiamo a parlare dei terzini destri, soprattutto di Emerson Royal, che è il nome un pochino più in auge in questo momento, no? Il nome un pochino più caldo, anche perché lo stesso terzino brasiliano ha parlato in un canale YouTube dicendo so che il Milan è interessato, so che ha avuto contatti col Tottenham, aspettiamo, insomma sarebbe un onore, la maglia del Milan è gloriosa, è pesante, hanno giocato tanti brasiliani, eccetera, eccetera, eccetera. Queste sono state più o meno le parole di Emerson Royal. Vi faccio una domanda, anche qui mi raccomando, dita roventi, come dice il buon Michele Posa, nei commenti, e ditemi la vostra che poi me li leggo. È un upgrade rispetto a Calabria? Questa è la domanda che vi faccio. Vi do anche la mia di risposta, naturalmente. Il mio è un ni, nel senso è un upgrade dal punto di vista atletico, dal punto di vista della fisicità, dal punto di vista magari dell'intensità che può avere nel corso della partita, però difensivamente non so quanto possa essere un upgrade, soprattutto nella difesa a 4. Emerson Royal ha sempre dato un pochino il meglio di sé giocando largo nei 4-5 di centrocampo, e quindi non so se sia un upgrade in quello, non so se sia un upgrade dal punto di vista tecnico, cioè Calabria comunque ha 1000 difetti, lo sappiamo, non me ne voglia, gli vogliamo tanto bene a Davide Calabria, però tecnicamente non è così scarso, ripeto, non sarà un terzino eccezionale, ma forse è anche meglio di Emerson Royal. Arriva dalla Premier League, l'ex Barcellona, quindi comunque è un giocatore che arriva da un campionato molto difficile, abbiamo visto con Loftus-Cheek, soprattutto con Pulisic, quanto giovino questi giocatori, il passare dalla Premier League a un campionato meno magari intenso, forse un pochino meno fisico, anche se la giocano abbastanza. Non stiamo parlando di campionati come la Liga, per esempio, dove la fisicità è molto ridotta rispetto a Serie A e Premier League.
Io non lo so, cioè ci sono aspetti che mi fanno dire sì, Emerson Royal è un upgrade, ci sono altri aspetti che mi fanno dire, boh, non so se spenderei tutti quei soldi su quel terzino lì. Ecco, ditemi anche se avete in mente altri nomi a quella cifra, quindi dai 15, 16, possiamo arrivare forse anche fino a 20 milioni, ma diteci se ci sono, e ditemi se avete in mente nomi diversi. Cash io l'avrei preferito perché a parità di campionato di provenienza mi sembra un pochino più in ascesa, mi sembra anche un pochino più adatto al Milan attuale, posto che dovremmo scoprire poi come giocherà Fonseca, però ecco, costerà tanto, Cash costa tanto, non so se il Milan avrà disponibilità per spingersi fino alle richieste dell'Aston Villa. Altri nomi onestamente non mi vengono in mente. Di Lorenzo sta giocando un europeo un po' così cosà, un po' incalando rispetto alle sue ultime apparizioni anche col Napoli, però un giocatore italiano forse poteva servire. Di Lorenzo a 4 ha fatto bene, soprattutto l'anno dello scudetto. Anche lì non stiamo parlando di un upgrade incredibile, ma forse di upgrade incredibili a Calabria non è che ce ne siano tanti. Ci sono, e va fatto, perché sappiamo che, ripeto, non ce ne voglia Davide, forse è il ruolo un pochino più carente del reparto difensivo, però diteci la vostra nei commenti. A me non vengono in mente troppi nomi. Emerson Royal potrebbe essere uno di questi, dovrebbe dimostrarlo sul campo. Ecco, ci sono un po' di aspetti che non mi convincono, però magari arriva qua e diventa devastante l'augurio che tutti avremmo in caso, credo. Chiudiamo con la punta perché il titolo che ho provato a mettere io è un po' la mia sensazione attuale, cioè io ho come l'impressione che il Milan in questo momento qua sia aggrappato a Zirkzee, cioè si è aggrappato a questa attesa, si è aggrappato al fatto che nessuno, Manchester United o altre squadre, possano andare a infastidire il Milan in questa trattativa, che nessuno si interessi veramente. È aggrappato il Milan a questa attesa relativa alla presenza ancora dell'Olanda, giustamente anche aggiungerei dell'Olanda agli europei, perché Zirkzee è stato convocato all'ultimo secondo, ha preso parte alla spedizione, non sta nemmeno benissimo, credo abbia la febbre o comunque sia un pochino malaticcio, quindi potrebbe saltare la prossima partita. Non lo so, ecco, è una situazione un pochino particolare, ma con il fatto che Guirassy sembra essere sempre più in orbita Dortmund, su David ci sono le inglesi, qualche spagnola, soprattutto Chelsea. Ecco, lo United stesso, che se cerca un attaccante potrebbe andare proprio su David e non su Zirkzee. Mi sembra che il Milan sia un po' aggrappato lì, mi sembra che non ci siano troppe alternative, troppe idee alternative. Sicuramente ci sarà una lista di attaccanti, non lo so, da sentire, da contattare, su cui interessarsi, però sono un po' confuso, sono un po' dubbioso, ecco, più che confuso, su quello che vuole fare il Milan con l'attaccante nel caso in cui Zirkzee dovesse prendere la piega sbagliata, cioè non dovesse arrivare al Milan, dovesse andare in un'altra squadra. Sono un pochino perplesso. I nomi potrebbero essere quelli di Dovbyk, di Gimenez. Sì, sareste soddisfatti con Dovbyk o con Gimenez? Io vi dirò, potrebbe andare bene, però forse mi sarei aspettato qualcosina in più. Poi capisco che siano questi i nomi alla fine, perché i nomi che girano sono questi: Guirassy, Dovbyk, David, Gimenez, Gyökeres, se volete buttarlo dentro, e appunto Zirkzee, che forse è l'oggetto più desiderato un po' da tutti. Non lo so, anche qui, ecco, se per il mediano mi piace, diciamo, l'idea che stiamo andando a prendere, l'idea che comunque ci siano e filtrino dei nomi anche alternativi l'uno dall'altro, anche magari appunto ricercati, come potrebbe essere André. Per il terzino c'è un nome, ce ne sono stati altri, però non è che tu abbia tutta questa iper necessità e priorità. L'attaccante, che è la priorità, mi sembra un pochino il ruolo in cui ci sia un po' più di confusione, un pochino più di dubbi, un pochino più di appunto essere aggrappati a un solo nome, e se quello lì dovesse andare male, cosa che non ci auguriamo, io non vedo l'ora
onestamente di andare alle visite mediche di Zirkzee, non vedo l'ora di andare alla sua presentazione, alla conferenza stampa, insomma non vedo l'ora, però la mia paura è che l'attaccante, che è la priorità di questo mercato, sia lasciato un pochino al caso, ecco, e non vorrei che accadesse, quindi ben venga Zirkzee, però se Zirkzee dovesse andare un po' così cosà, non lo so, ditemi anche qui la vostra nei commenti. Io negli editoriali, negli ultimi editoriali ho letto tanti commenti e quindi mi piace anche l'editoriale per questo, cioè che dico la mia, ed è, ripeto, la mia idea, giusto o sbagliata che sia, molti ancora mi rinfacciate di Pulisic che ci può stare al gioco delle parti, mi spiace che non si ricordi di Leao piuttosto che di Fulcrum che l'avevo consigliato l'anno scorso, però comunque è giusto così, fa parte del gioco e leggo anche critiche e quant'altro. Fatelo sempre ragazzi con rispetto e con educazione, perché ripeto, me li leggo tutti, mi piace leggere i vostri commenti e li aspetto anche qua sotto sui 3 ruoli, sulle 3 priorità di questo calciomercato del Milan. Io vi rimando tutti gli appuntamenti odierni, quindi obbligo di riscatto e via via tutti gli altri della giornata. Vi mando un saluto, un forte abbraccio e ci vediamo presto al prossimo editoriale. Ciao!